Dove crescono le arance più succose e grandi Gli starnuti del signore Chu stanno scuotendo i loro alberi Adesso gli orangotan vi dovete aiutare Le arance prima che si spiaccichino dovete acchiappare Dovrete muoverli veloci per prenderle di qua e di là Ehi ragazzi, stanno arrivando! I galletti adesso ci divertiremo! Ciao! Bo è la creatura scintillante Oh! Ciao amici miei! Che bello che siete qui! Io e Daisy stiamo per giocare alla principessa e il drago È uno splendido regalo, Peppa e George Vogliono arrivare alla piramide Per aiutare la mamma di Dora a cercare i tesori perduti Tu pensavi che i campioni e i geni avessero una vita facile E invece hai capito che non è così È uno splendido regalo, Peppa e George Spostatevi per favore Perché questi lemuri non vogliono farci passare? Il mago sa tutto Dove crescono le arance più succose e grandi Gli starnuti del signore Chu stanno scuotendo i loro alberi Adesso gli orangotanghi dovete aiutare Le arance prima che si spiaccichino dovete acchiappare Dovrete muoverli veloci per prenderle di qua e di là È uno splendido regalo, Peppa e George Oh, è la creatura scintillante Oh, ciao amici miei! Che bello che siete qui! Io e Daisy stiamo per giocare alla principessa e il drago È uno splendido regalo, Peppa e George Vogliono arrivare alla piramide Per aiutare la mamma di Dora a cercare i tesori perduti